So che scherzo sempre su tutto, ma io ci tengo e questo sentimento voglio usarlo per qualcosa di importante. Ho aspettato tanto per questo team up. Nel mio mondo tu sei... sei molto considerato. Tu eri un X-Man. Cazzo, tu eri l'X-Man, Wolverine. Lui era un eroe nel mio mondo. Sì, beh... non è un cazzo nel mio. Questa tuta Scott mi implorava di metterla. E anche Tempesta, bestia. Non dovevano capire che ambivo a stare con loro. Era troppo tardi. Sono solo nove persone. Il mio mondo è tutto qui, in questa foto. Da solo non saprei come salvarle. Tu, tu sai come salvarle. Io sono l'uomo sbagliato. A cui affidarsi. Sei sempre stato l'uomo sbagliato. Poi sei cambiato. Sei pronto. Cazzo se sono pronto. Io sono Wolverine. Zmitti la. Zmitti la. Zmitti la. Zmitti la. Grazie a tutti.